Sì, sì, sì Carletto, buonasera, che la si dice, che la si dice, sempre duro, sempre duro su questi della schermi. Alla stiamo in corso. Siamo forti con la piccola panoramica d'anticipo, yeah. Saluti alla titta. Ciao. Saluti alla titta. Siamo all'albero sopra. Come dov'è? Pauretto. Com'era su frello? Com'è su Instagram? E' un po' di titta. C'è un po' di titta. No, non c'è un po' di titta. E' un po' di titta. E' un po' di titta. bye bye